non ci parlava con l'inglese senti se io sapevo parlare l'inglese non sarei mai fatto la numero 50 qua se non coppa al canale 5 non sarei mai fatto la numero 50 qua vai più giovanotti senti a me ricordati che stiamo coppa a una rete che quest'ora la quattro a quest'ora la guardano i bambini quindi non dicete le parolacce tipo porca puttana queste parole non si possono dire avete capito? che cosa non dovete dire? scassato qua scrivi parola vai chiedete la dritta pubblica ma voi sei a me dall'altro dovevo fare i commensi quello che avete detto voi quello che avete detto voi a me chissà guardi chiunque non ce ne ce la vedete aspera io ho studiato la lingua volete sapere il metallare quello che avete detto come se sono un blocco a me nel rumore ma cassa l'inglese io amo la morte la morte è mio sangue non ce le marche mi ha fraginate non ce le marche frégine ma Scusate un attimo, scusate un attimo, Mauro, siete metallari, proprio quello metallaro che è buono, ma perché non tenete i capelli lunghi, non tenete i giorecchini, non tenete i... Ma voi, se sei così metallari, dovete ripirci! Io faccio! Non c'è problema, questo è un lavoro! C'è una volta un amico mio che si chiamava Alessio Saia, ora il poverino riposa in pace! Sicuramente riposa in pace! E' capito qua! Non ci vede, non ci vede! E niente, dicevo che era il new metal, cioè il new metal che non era il grosso, era il new metal, capito? Non capisci niente queste fasi! Comunque, tu sei caduta sciella, coppa questa loggia, tu fassi un fronto sola, con me e me e me! Senti, scusate! Ma se... ma se... ehi maes! Ehi maes! Ehi maes! Ehi maes! Guardate, questa giornata è brava, io la conosco! E' stasera che non sto andando pure! E' infatti, questa sera, quelli metallari si fumano... E' passato Natale, tengo a farmi la luacca! Guarda, mi bacia! Guarda, mi da luacca! Trepotendo, fettendo! A gente quando ti viene non ti pensa! Ma guarda, senti, bisogna saltare in the land! Che siete a riascoltare? Bravo, bravo, bravo! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Presidente! Tengo fammi Giammango Massal! Balsi, balsi, ma esi con questo! Andiamo per... Camerata, la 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 la! Camerata, qua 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 qua! D'una fosse ti a scavà! Che se fosse ti a scavà! Continuate senza me, voglio! E' c'è rotto il gazzo! E' c'è rotto il gazzo! Un, due, tre! Un, due, tre!